nel mezzo del cammin di nostra vita. Mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ah, quanto a dir qual era, è cosa dura. Questa selva selvaggia e aspra e forte che nel pensiero rinnova la paura, tant'è amara che poco è più morte. Ma per trattar del bene che io mi trovai, dirò delle altre cose chi vo' scorte. Io non so bene dir come io entrai, tant'era pieno di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi che io fui al piede un colle giunto, laddove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni caso. Allora fu una paura un poco quella che nel lago del cor m'era durata la notte che passai con tanta pietra. E come quei che con lena affannata, uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio, che ancor fuggiva, si volse arrietro a rimirar lo passo che non lasciò già mai persona viva. Poiché posato un poco il corpo lasso, riprese via per la piaggia deserta, sì che il pie fermo sempre era il più basso. Ed ecco, quasi al cominciar dell'erba, una lonza leggera e presta molto, che di ferma curato era coperta, e non mi si partia dinanzi al volto, anzi, impediva tanto il mio cammino, chi fui per ritornare più volte dopo. Tempera dal principio del mattino, e il sol montava in su con quelle stelle che erano con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle, sicché a ben sperare m'era cagione di quella fera alla gaetta bella, l'ora del tempo e la dolce stagione. Ma non si che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi parea che contra me vedesse, con la testa alta e con rabbiosa fame, sì che parea che l'aere li temesse. Ed una nuvola, che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza, e molte genti che già viver grave. Questa forse, tanto di gravezza, con la paura fuscia di sua vista, ch'io perdei la speranza dell'altezza. E qual è quel che volontieri acquista, e giugne il tempo che perderlo face, e in tutti i suoi pensieri piange e s'attrista, tal mi fece la bestia santa pace, che venendomi incontro a poco, va là dove il sol tace. Mentre ch'io rovinava il basso loco, davanti agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fiore. Quando vidi costui nel gran deserto, miserere di me gridai a lui, qual che tu sia io un'ombra o l'uomo certo. Non ho, oso già fu, e i parenti miei furono lombardi, mantuani per patria avvenuti. Nacqui su Piumio ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buon Augusto, al tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fu, e cantai di quel giusto figliuol d'Anchise che venne di Troia, poiché il superbo Ilion fu con gusto. Ma tu perché torni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte, che è principio e cagion di tutta gioia? Or sei tu, Virgilio, che spandi di parlarsi il largo fiume,
risposi io lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti onore il lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercar lo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore, tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che m'ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi. Aiutami da lei, famoso saggio, che ella mi fa tremar le vene e i polsi. A te conviene tenere altro viaggio, rispose poi che lacrimar mi vide, se vuoi campar desto loco selvaggio, che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passare per la sua via, ma tanto lo impedisce che lo uccide. E la natura si malvagia e via, che mai non ebbe la bramosa voglia, e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti sono gli animali a cui s'ammoglia, e più saranno ancora in fin che il ventro verrà e la farà morir con doglia. Questi non ciberà né terra né vento, ma sapienza, amore e virtute e sua nazione sarà tra vento e vento. Di quella umile Italia fia salute, per cui morì la Vergine Camilla e Urialo in turno e nido di ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché non l'avrà rimessa nell'inferno, là onde invidia prima di partirla. Oddio per lo tuo bene, penso e discerno che tu mi segui, ed io sarò tua guida e trarròti di qui per luogo eterno, ove udirai le disperate strida e vederai gli antichi spiriti dolenti che alla seconda morte ciascun grida. E vedrai coloro che son contenti nel fuoco, perché sperano di venire, quando che sia, alle beate genti, alle qua poi, se tu vorrai salire, anima mia, ciò più di me intendo, con lei ti lascerò il mio partito, che quello imperador che lassù regna, perché io fui ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si venga. In tutte parti impera e qui vi regge, qui vi è la sua città e l'alto seggio. O felice colui qui vi elegge. Ed io a lui, poeta, io ti richeggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che io fugga questo male e peggio, che tu mi neri là dove dicesti, si chioveggia la porta di San Pietro e color cui tu fai cotanto mestre. Allor si mosse, ed io li tenni regno. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecevi la divina potestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create se non eterne, e io eterna duro. Lasciate ogni speranza, voi che entrate! Queste parole, colore oscuro, vid'io scritte al sommo d'una porta, perch'io, maestro, il senso lor metturo, ed egli a me come persona accorta, qui si conviene lasciare ogni sospetto, ogni viltà conviene che qui sia morta.
lui si aggiunti al loco. Oh, io t'ho detto che tu vederai le genti dolorose, t'hanno perduto il bene dell'intelletto. E poi che la sua mano alla mia pose, con lieto volto, Dio mi confortai, mi mise dentro alle segrete cose. Quindi sospiri, pianti e altri guai, risonavano per l'aere senza stelle, perch'io al cominciarne lacrimai. Diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti di ira, voci alte e fioche e suon di manconelle, facevano un tumulto il qual s'aggira sempre in quell'aura tanto tempo tinta come l'arena quando turbo spira. Ed io cavea d'error la testa cinta, dissi: ma il tuo che è il figliolo? E che c'è in te che tanto il cuore si dita? E vedi a me questo misero modo, tengo l'anime triste di coloro che visser senza infamia e senza lode. Mi schiavi sono a quel cattivo coro degli angeli che non furono ribelli né fur fedeli a Dio, ma per sé cuore. Caccian di cieli per non esserne belli, né lo profondo inferno li riceve, che alcuna gloria direi avrei per te. E io, maestro Pecan, tu credi allora che lamentarli fa si forte? Rispose: vincerò il più molto breve. Questi non hanno speranza di morte, e la loro cieca vita è tanto bassa che invidiosi sono d'ogni altra sorte. Fama di loro il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia l'impegna. Non ragioniamo di loro, ma guarda e passa. E io che riguardai, vidi un'insegna che girando correva tanto ratta che d'ogni posa mi parea indegna. E dietro le venia sì lunga tratta di gente che io non avrei creduto che morte tanta n'avesse disfatta. Poscia che io venni alcun riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece per viltà il gran rifiuto. Incontanente intesi, e certo fu, che quella era la setta dei cattivi, a Dio spiacenti e da nemici suoi. Questi sciaurati, che mai non fur vivi, erano inutili, e stimolati molto da mosconi e da veste che erano mie, e le rigavano lor di sangue il volto, che mischiati di lacrime ai loro piedi, da fastidiosi vermi era ricolto. E poi per riguardare oltre mi chiese, vidi gente alla riva di un gran fiume, perché io, maestro, or mi concedi chi sappia quali sono, e qual costume le fa di trapassar parersi in fronte, come io discerno per lo fiocco. Ed egli a me, le cose più fier voce, quando noi fermeremmo i nostri passi sulla trista riviera da Peronte. Allora gli occhi vergognosi e bassi, temendo non il mio dirgli fosse grave, infino al fiume del parlare mi trasse. Ed ecco, verso noi venir per nave, un vecchio bianco per antico pelo, gridando: guai a voi, anime brave! Non isperate mai vederlo cielo. I vegno per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne, in caldo e in gelo. E tu, che sei costì anima viva, partiti da potesti che son morti. Ma poi che vide che io non mi partiva, disse: per altra via, per altri porti verrai a piaggia, non qui per passare. Più lieve lento convien che ti porti.
E il duca lui: «Caro, non ti crucciare. Volsi così colà dove si vuole ciò che si vuole e più non dimandare. Qui ci fuor quelle lanose gote, al nocchier della livida palude, che intorno agli occhi avea di fiamme rote. Ma quell'anime, c'eran lasse e nude, cangiar colore, e dibattieno i denti, ratto che inteser le parole crude, bestemmiavano Dio e lor parenti, e l'umana specie, e il tempo, e il luogo, e il seme di lor semenza e di lor nascimenti. Poi si raccolse tutte quante insieme, forte piangendo alla riva malvagia, che attende ciascun uomo che Dio non teme. Caron di monte, con occhi di bragia, loro accennando tutti li raccoglie, fatti col remo qualunque s'adagia. Come d'autunno si levano le foglie, l'una appresso dell'altra, in fin che il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie. Similmente il malseme d'Adamo, gittansi di quel nido ad una, per cena, come augel per il suo richiamo. Così selvando su per l'onda bruna, e avanti che sien di là discese, anche di qua nuova schiera saluna. Figliuol mio, disse il maestro cortese, quelli che muoiono nell'ira di Dio, tutti convengono qui d'ogni paese, e pronti sono a trapassarlo io, che la divina giustizia li sprona, sì che la tema si volga in fine. Quinci non passa mai anima buona, e però se Caron di te si lagna, ben puoi sapere ormai che il suo dir suono. Finito questo, la buia campagna tremò sì forte, che lo spavento, la mente di sudore ancor mi bagna. La terra lacrimosa diede vento, che balenò una luce vermiglia, la qual mi vinse ciascun sentimento e caddi come l'uomo che il sonno piglia. Poeta volontieri parlerei a quei due che insieme vanno, e paion sia al vento essere leggeri. Ed egli a me, vedrai quando saranno più presso a noi,
e tu allora li piega per quel lavoro che i mena, e dei verranno. Sì tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce. O anime affannate, venite a noi parlare, s'altri non niega. Quali colombe dal disio chiamate, con l'aria alzate e ferme al dolce nido, vengono per l'aere dal voler portate, cotali uscir della schiera ov'è nido, a noi venendo per l'aere maligno, si forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso noi, che tegnemmo il mondo di sanguigno, se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poi c'hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento come fa ci tace. Siedi la terra dove nata fui, sulla marina dove il po' discende per aver pace con seguaci sui. Amor, ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, ch'a nullo amando amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte, che come vedi, ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte, Caina attende chi a vita ci spense. Queste parole da loro ci furono, quando io intesi quell'anima offesa, chinai il viso, e tanto il petto basso, finché il poeta mi disse, che pensi? Quando risposi cominciai, oh lasso, quanti dolci pensieri, quanto desio, menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai, e cominciai, Francesca, i tuoi martiri a lacrimarmi fanno tristo e vivo. Ma tu, al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste i dubbiosi desideri? Nessun maggior dolore che ricordarsi nel tempo felice della miseria, e ciò sa il tuo dottore. Ma so conoscer la prima radice del nostro amor tuo alto tanto affetto, dirò come colui che piange e dice. Noi leggiavamo un giorno per diletto di Lancialotto, come amor lo strinse. Eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi, che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non mi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangea sì che di pietate io venne me, così com'io morissi. E cadde come corpo morto. O voi che siete due dentro ad un fuoco,
S'io meritai di voi mentre ch'io vissi. S'io meritai di voi assai o poco, quando nel mondo gli altri versi scrissi. Non vi muovete. Ma l'un di voi dica dove per lui perduto a morir gissi. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui il vento affatica. Indi la cima, qua e là menando, come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me più d'un anno là presso a Gaeta, prima che sì Enea la nomasse, né dolcetta di figlio, né la pietà del vecchio padre, né il debito amor, lo qual dovea Penelope far lieta. Vincer poter dentro da me l'ardore, chi ebbi a divenir del mondo esperto, degli diritti umani e del valore. Ma misi me per l'altro mare aperto, sol con un legno e con quella compagna picciola, dalla qual non fui diserto. L'un lito e l'altro vivi in la Spagna, fin nel Morocco e l'isola dei Sardi, e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e i miei compagni eravamo vecchi e tardi, quando venimmo a quella voce stretta, dove Ercole segnò i suoi riguardi a ciò che l'uomo più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai spiglia, dall'altra già m'avea lasciata secca. Oh Franz, che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia dei nostri sensi, che è nel rimanente. Non vogliate negar l'esperienza di retro al sol del mondo santa gente. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. I miei compagni, che c'io sia duti con questa orazione picciola al cammino, che appena poscia li avrei ritenuti. E volta nostra bocca nel mattino, dei re vi facemmo ali al folle volo, sempre a distanza dall'altro mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte, e il nostro tanto basso, che non sorgea fuor del marin suolo. 5 volte acceso e tante casso era lo lume di sotto dalla luna, poiché entrati eravamo nell'alto passo. Quando n'apparve una montagna, bruna per la distanza, e parvergli alta tanto quanta veduta non avea alcuna, noi ci allegrammo e tosto tornò il pianto, che della nuova terra un turbo nacque e percosse nel legno il primo canto. 3 volte che girarono tutte l'acqua, e la quarta levando la bocca il viso, e la prora ire in giù, come alcuni piacque, il figlio che il mare fu sopra noi il chiuso. Thank you.
non Lucheio per quel cammino ascoso, intrappo a ritornare nel chiaro mondo, e senza cura me alcun riposo, salimo su e venimo e venimo tanto chi che le cose belle che porta in cielo per un pertugio tondo. E quindi uscimmo a vedere le stelle. Percorre il migliori acque, alza le vele ormai la navicella del mio ingegno, che lascia dietro a sé mar sì crudele, e canterò di quel secondo regno dove l'umano spirito si purga e di salire al ciel diventa degno. Ma qui la morta poesia resurga, o sante muse, poiché vostro sono. E qui Calliopea alquanto surga, seguitando il mio canto con quel suono di cui le piche misere sentirono lo colpo tal che disperar perdono. Dolce color d'oriental zaffiro che s'accoglieva nel sereno aspetto del mezzo, puro insino al primo giro. Agli occhi miei ricominciò diletto, posto che uscì fuor dell'aura morta che m'avea contristato gli occhi e il petto. Già era il sole all'orizzonte giù, lo cui meridian cerchio coperchia Gerusalem col suo più alto punto. E la notte, che opposita a lui cerchia, uscia di gance fuor delle bilance che le caggiono di mano quando si perde. Noi eravamo lunghesso mare ancora, come gente che pensa al suo cammino, che va col cuore e col corpo di morte. Da tutte parti saettava il giorno, lo sol cavea con le saette conte di mezzo il ciel cacciato da tutt'ora. Quando la nuova gente alzò la fronte per noi, dicendo a noi, se voi sapete, mostrate nella via di gire a noi. E Virgilio rispose, voi credete forse che siamo esperti in questo luogo, ma noi siamo pellegrini come voi siete. Dinanzi venimmo innanzi a voi un poco per altra via che fussi aspra e forte che lo salire ormai ne farà ciò. L'anima che si fu di me accorte per lo spirare chi era ancor vivo, maravigliando diventavo smorto. E come a messaggero che porta un vivo e trage la gente per udir novelle, e di tal caro nessun si mostra spirito. Così al viso mio s'avvisar quelle anime fortunate, tutte quante quasi obbligando dire a farsi bene. Io vidi una di loro trarsi avanti per abbracciarmi con sì grande affetto che mosse me a fare il simigliante. Voglio trovare fuori nell'aspetto, tre volte dietro a lei le mani aprirsi e tante di tornare con essi al petto. Di meraviglia credo di me, perché l'anima sorrise e si ritrasse ed io seguendo lei oltre ci pinsi. Soavemente disse che io posassi
Allora conobbi chi era e pregai che per parlarmi un poco s'arrestasse. Rispondi. Così come io t'amai nel mortal corpo, così t'amo sciolta, però m'arresto. Ma tu, perché vai? Casella mia, per tornare altra volta là del mio sonno io questo viaggio mi sia. Ma te com'è questa ora torta? E dentro a me? Nessun m'è fatto oltraggio. Se quei che leva quando e cui gli piace, più volte m'ha negato questo passaggio, che di giusto volere lo suo si face. Veramente da 3 mesi egli ha tolto chi ha voluto entrare con tutta pace. Ond'io, che era ora la marina volto, dove l'acqua di Tevero si insala, benignamente fu da lui ricolto. A quella foce a egli or dritta l'ala, però che sempre qui mi si ricoglie quale verso a che ronde non si cala. E io, se nuova legge non ti toglie memoria, o uso all'amoroso canto che mi solea quietar tutte mie voglie, di ciò ti piaccia consolare alquanto l'anima mia, che con la mia persona venendo qui è affannata tanto. Amor che nella mente mi ragiona, cominciò egli allor sì dolcemente e con sì dolci note che la dolcezza ancor dentro mi suona. Lo mio maestro e io e quella gente che era con lui pareva sì contenti come a nessun toccasse altro lamento. Noi eravamo tutti fissi e attenti alle sue note ed ecco il meglio onesto gridando: che è ciò, spiriti lenti, qual negligenza, quale stare è questo? Correte al monte a spogliarvi lo scoglio che esser non lascia a voi Dio manifesto. Come quando, togliendo piada o l'olio di colombi adunati alla pastura, quel santa mostrato usato orgoglio. Se cosa fare un egli abbia paura, subitamente lascia star l'esca, perché saliti solo la maggior cura. Così Dio quella mattinata fresca, lasciarlo tanto e gira in della costa, con un che va, né stato per riesca, né la nostra partita, fu ben tosta. Era già l'uno che volge il disio ai naviganti e intenerisce il corpo, lo dicano dentro ai dolci amici a Dio, e che lo nuovo che fin d'amore punge, se ode squilla di lontano, che paia il giorno piange, che si muore. Quando io incominciai a render vano e a tirare una di quell'alme assurda che l'ascoltasse, chiedea con mano. Ella giunse, elevò ambo le palme, ficcando gli occhi verso l'oriente, come dicesse a Dio, «T'altro non canta, te luci santo, sì devotamente le uscio di bocca, che feci me a me uscir di mente». E l'altre poi, sì dolcemente e devote, seguitar lei per tutto l'inno intero, avendo gli occhi alle superne rome. Non circoscritto, ma per più amore che ai primi effetti di lassù tuai.
esaltato sia il tuo nome e il tuo valore da ogni creatura, come è degno di render grande al tuo dolce vapore. Venga per noi la pace del tuo regno, che noi ad essa non potenda noi, se la non viene, con tutto nostro ingegno. Come del suo voler gli angeli tuoi fan sacrificio a te, cantando osanna, così facciano gli uomini dei suoi. Da oggi a noi la quotidiana manna, senza la quale per questo aspro deserto a retro va, chi più di gir s'affanna. E come noi lo mal che aven sofferto, perdoniamo a ciascuno, e tu perdona benigno, e non guardarlo nostro merito. Nostra virtù che di legger s'adona, non spermentar con l'antico avversario, ma libera da lui che si la sprona. Quest'ultima preghiera, signor caro, già non si fa per noi che non bisogna, ma per coloro che dietro a noi restano. Così a sé e a noi buona ramogna, quell'ombre orando andava sotto il fondo, similmente a quel che talvolta si sogna. Disparmente angosciate, tutte a tondo e lasse su per la prima cornice, purgando la caligine del mondo. Io vidi, nel cominciar del giorno, la parte orientale tutta rosata, e l'altro ciel di bel sereno adorno, e la faccia del sole nasce dorata, sì che per temperanza di vapore l'occhio la sostenea lunga piaga. Così, dentro una nuvola di fiori che dalle mani angeliche saliva e ricadeva in giù dentro e di fuori, sopra Candido che cinta viva donna appare, sotto verde manto vestita di color di fiamma viva. E lo spirito mio, che già cotanto tempo era stato, che alla sua presenza non era di stupor tremando affranto, sempre gli occhi ha perduto una certa, che era occulta di tutte da lei morte. La vista mi percosse l'alta virtù che già m'avea trafitto prima che un fuor di poerizia fosse. Volsimi alla sinistra, col respinto col quale il fantolin corre alla mamma per dicere a Virgilio: men che dramma di sangue m'è rimaso che non tremi, conosco i segni dell'antica fiamma. Ma Virgilio n'avea lasciati scemi di sé. Virgilio, dolcissimo padre, Virgilio a cui per mia salute vieni. Né quantunque perdeo l'antica madre, valse alle guance lette di rugiada, che lacrimando non tornasse rapido. Più lungo spazio da scrivere, i burganterei in parte lo dolce vero che mai non m'apria sazio. Ma perché piene son tutte le carte, ordite a questa cantica seconda, non mi lascia più figlio tra i milani. Io ritornai dalla santissima onda di fatto sì,
come piante novelle, rinovellate di novella fronte, pure disposto a salire alle stelle. Per l'universo penetra e risplende in una parte più e meno altrove. Nel ciel che più della sua luce prende fu io e vidi cose che ridir né sa né può chi di lassù discende. Perché appressando sé al suo disime, nostro intelletto si profonda tanto che dietro la memoria non può ir. Veramente, quant'io del regno santo nella mia mente potei far tesoro, sarà ora matera del mio canto. O buon Apollo, all'ultimo lavoro fammi del tuo valor sì fatto vaso, come ti mandi a dar l'amato all'oro. Infino qui, l'un giovo di Parnaso assai mi fu, ma or con amendue me uovo entrar nell'aringo rimaso. Entra nel petto mio, espira tue, sì come quando m'ansia traesti della vagina delle membra sue. Oh divina virtù, se mi ti presti, tanto che l'ombra del beato regno segnata nel mio capo io manifesti, venir vedrami al tuo diletto legno e coronarmi allor di quelle foglie che la matera e tu mi farai degni. Si rade volte, padre, se ne coglie per trionfare o Cesare o poeta, colpa e vergogna dell'umane voglia, che parturir letizia in sulla delfica deità dovria la fronda peneia quando alcun di sé asseta. Poca favilla gran fiamma seconda, forse di retro a me, con miglior voce, si pregherà perché Cirra risponda. O voi che siete in piccioletta barca, desiderosi d'ascoltar, seguiti dentro il mio legno che cantando varca, tornate a vederli i vostri liti. Non vi mettete in pelago che forse perdendo me rimarreste smarriti. L'acqua che io prendo giammai non si corse. Minerva spira e conduce mi Apollo e nove muse mi dimostran l'orse. Voi altri pochi che trittaste il collo per tempo al pan degli angeli, del quale vive si qui ma non sembienza tollo, metter potete ben per l'alto sale vostro navigio, servando mio solco dinanzi all'acqua che ritorna eguale.
ed io all'ombra che parea più vaga di ragionare, trittando, e cominciai quasi con uomo di troppa voglia smana. Oh ben creato spirito, carai di vita eterna la dolcezza sente, che non gustata non si intende mai. Grazioso di via, se mi contenti del nome tuo e della vostra sorte, con tenna pronta e con occhi ridenti. La nostra carità non serra porte a giusta voglia, se non come quella che vuol simile a sé tutta sua corte. I fui nel mondo vergine sorella, e se la mente tua ben si riguarda, non mi dicererà d'esser più bella, ma riconoscerai chi son piccarda, che possa qui con questi altri beati. Beata sono in la sfera più tarda. I nostri affetti, che sono infiammati sol del piacere dello Spirito Santo, letizian del suo ordine formati. E questa sorte che par giuco tanto, però ne è data, perché fuor negletti i nostri voti e voti in alcun canto. Oddio al merito, nei mirabili aspetti vostri risplende non so che divino che si trasmuta dai primi concetti, però di cui è un grande fine, ma ormai aiuta ciò che tu mi dici, si sa raffigurarne in latino, ma dimmi, al tempo che eravate così felici, voi che siete qui felici, non desiderate più alto l'opera per più vedere e per più farvi amici. Con quelle altre ombre fria sorrisi un poco, da indi mi rispose tanto lieto, tal carmer paria d'amor nel primo poco. Frate, la nostra volontà quieta virtù di carità, che fa volerne sol quel cademo, ed altro non ci asseta. Se disiassimo essere più superni, foran discorti i nostri desiri dal voler di colui che qui ne cerne, che vedrai non cadere in questi giri, se essere in carità è qui necessi, e se la sua natura ben rimiri. Anche formale adesso beato essere, tenersi dentro alla divina voglia, per cui una fanti nostre voglie stesse, sì che, come noi, fermi soglia in soglia per questo regno, a tutto il regno piace, come all'orecchio a suo voler che invoglia. E la sua volontà è nostra pace. E l'è quel mare al quale tutto si muove, ciò che ella cria e che natura pace. Chiarmi tu allora, come ogni dove, il cielo e paradiso, ecci la grazia del sommo bene, d'un modo non vi piove. Ma siccome vi avviene, sul cibo sazia e di un altro rimane ancor la gola, che quel si chiede e di quel si ringrazia. Così feci io, con atto e con parola, per apprender da lei qualcuna tela, onde non trasse il vino a cola scuola. Perfetta vita e alto merito in cena donna più su, mi disse, alla cui norma nel vostro mondo giù si veste e vela, perché fino al morir si vecchia e dorma con quello sposo che ogni voto accetta, che cantate a suo piacer conforma. Dal mondo per seguirla, giovinetta fuggivi e nel suo abito vi chiusi, e promisi la via della sua festa. Uomini poi, amanti che bene usi, fuor mi rapiron della dolce chiostra, Iddio si sa qual poi mia vita fusi. E quest'altro splendore, che ti si mostra dalla mia destra parte, e che s'accende di tutto il lume della sfera nostra, ciò che dico di me, di sé intende. Sorella tu,
e così le fu tolta di capo l'ombra delle sacre belle. Ma poi che pur al mondo fu rivolta, contra sua grave, contra buona usanza, non fu dal verde il cor già mai disciolta. Questa è la luce della gran costanza, che del secondo vento di soave generò il terzo e l'ultima possanza. Così parlò, e poi cominciò Ave Maria cantando, e cantando vanio come per acqua pura cosa grave. La vista mia, che tanto la seguio quanto possibile fu, poiché la perse, si volse al segno di maggior disio, e a Beatrice tutta si converse. Ma quella folgorò nello mio sguardo, sì che da prima il viso non sofferse, e ciò mi fece a dimandar più tardi. Vergine madre, figlia del tuo figlio, umile e alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio, tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì, che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo nell'eterna pace, così è germinato questo fiore. Qui sei a noi meridiana pace di caritate, e giuso intra mortali, sei di speranza fontana vivace. Donna, sei tanto grande e tanto vali, che qual vuol grazia e a te non ricorre, sua disianza vuol volar senz'ali. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te magnificenza, in te pietate, in te s'aduna quantunque in creatura è di bontate. Or questi, che dall'infima lacuna dell'universo in fin qui avvedute le vite spiritali ad una, supplica a te, per grazia di virtute, tanto che possa con gli occhi levarsi più alto, verso l'ultima salute. E io che mai per mio veder non arsi più chi il fo per lo suo, tutti i miei prieghi ti porgo, e priego che non siano scarsi, perché tu ogni nube li dislieghi di sua mortalità, co prieghi tuoi, sicché il sommo piacere gli si dispieghi. Ancor ti prego, regina, che puoi ciò che tu vuoi, che tu conservi sani dopo tanto veder gli affetti suoi, vinca tua guardia ai movimenti umani. Vedi, Beatrice, con quanti beati per i miei prieghi ti chiudon le mani. Gli occhi da Dio diretti e venerati, fissi nell'ora torne, dimostraro quanto i divoti prieghi le son grati. Indi all'eterno lume si drizzano, nel qual non si deve credere che si invii per creatura l'occhio tanto chiaro. Un Dio, ch'al fine di tutti i disii appropinquava, sì com'io dovea, l'ardor del desiderio in me finì. Bernardo m'accennava e sorrideva perch'io guardassi suso, ma io era già di per me stesso tal qual ei volea, che la vista, venendo sincera, e più entrava per lo raggio dell'alta luce che da sé è vera. Da qui innanzi il mio veder fu maggio che il parlar nostro, che a tal vista cede, e cede la memoria a tanto oltraggio. Qual è quei che sognando vede, e dopo il sogno la passione impressa rimane, e l'altro alla mente non riede, cotal sonio, che quasi tutta cessa mia visione,
ed ancor mi distilla nel cuore il dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si disigilla, così al vento nelle foglie levi si perdea la sentenza di Sibilla. O somma luce, che tanto ti levi da concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi, e fa la lingua mia tanto possente, una favilla sol della tua gloria possa lasciare alla futura gente, che per tornare alquanto a mia memoria e per suonare un poco in questi versi più si conceperà di tua vittoria. Io credo, per l'accume che io soffersi del vivo raggio, io sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero aversi, e mi ricorda che fui per questo più ardito a sostenere, tanto che giunsi l'aspetto mio col valore infinito. Oh, abbondante grazia, ond'io presunsi ficcarlo viso per la luce eterna, tanto che l'avveduta vi consunsi. Nel suo profondo vidi che si interna, legato con amore in un volume, ciò che per l'universo si squaderna. Sustanze, accidenti e lor costume, quasi conflati insieme per tal modo che ciò che dico è un semplice lume. La forma universal di questo nodo credo che vivi, perché più di largo dicendo questo mi sento che godo. Un punto solo è maggior letargo che 25 secoli alla presa che fe Nettuno ammirar l'ombra d'arco. Così la mente mia, tutta sospesa, mirava fissa, immobile, attenta, e sempre di mirar facie si accesa. A quella luce cotal si diventa che volgersi da lei per altro aspetto è impossibile che mai si consenta. Però che il ben, che è del voler obietto, tutto s'accoglie in lei, e fuor di quella è defettivo ciò che è l'imperfetto. Ormai sarà più forte, mia favella, pura quel che io ricordo, che d'un fante che bagni ancor la lingua alla mammella. Non perché più un semplice sembiante fosse nel vivo lume che io mirava, che tale sempre qual sera davanti, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando una sola parvenza, mutando mio a me si travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'altro lume parvermi tre giri di tre colori ed una contenenza, e l'un dall'altro come iri da iri parea riflesso, e il terzo parea fuoco che quinci e quindi ugualmente spiri. Oh, quanto è corpo il dire, e come fioco è il mio concetto, e questo a quel che vidi è tanto che non basta dicer poco. Oh, luce eterna, che sola in te sidi, sola ti intendi, ed in te intelletta, intendente te ami e arrivi. Quella circulazione che si concetta pareva in te come lume riflesso, dagli occhi miei alquanto circunspetta, dentro da sé del suo colore stesso, parvermi vinta della nostra effigie. Perché il mio viso tutto in lei era messo. Qual è il geometra che tutto s'affige per misurarlo certo? E non mi trova pensando quel principio dell'invito. Tale era io a quella vista nova. Veder volea come si convenne l'imago al cerchio e come vi si indova. Ma non era da ciò il proprio tempo, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne. All'alta fantasia mi mancò apposta, ma già lo aveva il mio desiderio.
come è rota, di qual mente è mossa, la voce muove il sole e l'altra stella. Thank you.